Visti. Va a trovo. Va a trovo. Va a trovo, vai. Vai, vai, vai. Mi sentiamo che non sto spingendo. Mi vale. Vai, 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 vai a giù. Veni, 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 veni a giù. Noooo. Visti a... Ehi noi. Dai, veni sott'a quella in piede. Se non sbasti, schiaccio, non fai in piede. Visti. fermo, vanno su non lo provo con il gesso, vanno a parte vanno con la foto vanno a parte va in gesso, fissa vanno su il camera è sforzo eh come volete da voi dove mi stai esso per te che è va in gesso, fissa uuuu vai vieni, fissa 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 Tira a destra! Gira! Cazzo! Gillo! Gira a destra! Gira! Cazzo! Porca trago! No! Veni! Gira il tifino! Giro! Giro! Ehi, sta lunga il tuo gammato, cazzo, mi lascio comprendere Guarda un po' dietro, guarda un po' dietro Guarda un po' dietro, guarda un po' dietro Vai dritto Vai dritto, vai Oh, dai Dai, dai Ehi, ma da lunga, è tutta una tracca Dio, cia, bro, c'è il trappato sta cosa Aspè, Cristian Ehi, ma da parte, vai Ehi, è tutto di merda Ehi, ma da parte, stai a vedere qui Ehi, ma da parte, e vediamo qui Ehi, ma da parte, e vediamo qui Ehi, ma da parte, andiamo a fare qui No, guarda qua, guarda qua Guarda qua, guarda qua Sono a biocho E quella grappa finale No, stop Ma non è... ma non è già per il fatto che ti piace Oh Emanuele, ci vuole Cristian E dove si riprova, Sandro? No, Cristian E poi il riprova è prima di attaccare Lo facciamo attaccare Dai, dai, vai a provare Dai, Cristian Ma lo devi andare in dritto C'è quel cappellino E qui cosa sta a cogliere Però Ciao, ciao, Cristian